benvenuti amici di digital store network su planet digital il video blog digitale dedicato alle novità del nostro network e oggi vi parlo di un nuovo jive sei troppo bella interpretato da secret un nuovo artista che si è associato al nostro network e composto da marino un brano creato appositamente proprio per la giampiero marino band e arrangiato da briel ferri ora vi facciamo ascoltare questo fantastico nuovo jive dal titolo sei troppo bella trovo un'emozione che mi fa sciogliere perché tu sei uno shock è troppo bello storti accanto sei pericolosa sai e penso che tu lo sai davvero quanto bella sei sei troppo bella bene e ora parliamo di un genere totalmente diverso over my mind un chacha country ballatissimo composto e arrangiato da roberto ghisoli e interpretato da laura polverini un chacha country che è risultato particolarmente convincente proprio per gli addetti ai lavori del country che lo hanno davvero sposato come uno dei migliori chacha country recentemente composti non solo ma è stato realizzato un bellissimo ballo di gruppo di cui poi vedrete le immagini da parte della crew denominata insieme per il ballo ascoltiamo il brano e poi vediamo alcuni passi di questo ballo di gruppo grazie a tutti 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 Grazie a tutti